Le copie con il fondo di Bettiza sono ancora fresche d'inchiostro che si scopre la verità. Lo scoop è un finto scoop, forse una polpetta avvelenata del KGB, il KGB. Un esempio di disinformazione. Desinformazia, scrive il Poliglota Corriere. La sera di giovedì 20 Ostellino dichiara a Fabio Barbieri di Repubblica: se davvero qualcuno riuscisse a provare che si tratta di una manipolazione del KGB, sarebbe una notizia ancora più straordinaria. Lo scoop sarebbe doppio. Sarebbe la dimostrazione che il KGB può arrivare dappertutto. Imperturbabile Ostellino. Come non invidiargli il suo aplomb glaciale. Venerdì 21 febbraio l'apertura del Corriere è ispirata alla linea. Non tutto è perduto, tantomeno l'onore. Ostellino fa il pesce in barile e titola: il giallo Sharansky. L'occhiello vibra di speranza. È davvero un falso il documento del Corriere? Ma il sabato 22 con la mazzata di Sharansky precisa e pignola, anche se pubblicata in 11ª pagina. Tutto quello che ci veniva normalmente dato erano patate, pane e acqua. Di coperte ce n'erano appena a sufficienza perché i prigionieri non morissero di freddo. Io dovevo continuamente correre e saltare per non restare congelato. Avevamo il diritto di ricevere una lettera ogni 3 mesi. Ho fatto lo sciopero della fame per 100 giorni soli. No, scusate, per 100 giorni soltanto per avere il permesso di scrivere a mia madre. Non potevamo, lo ripeto, non potevamo in alcun modo telefonare e neppure sognare di poter telefonare. Sono convinto che è una montatura ispirata dal KGB, conclude Sharansky, ma Ostellino aveva già concluso il giorno prima. È a modo suo, la Russia è così, se vi pare. Ma può essere anche un'altra cosa e molte altre ancora. Avrebbe quasi voglia di dire che la Russia non esiste, o meglio, che esistono tante Russie quante noi russi siamo capaci di immaginarci. Sì, distratto ma pirandelliano. E se il buco è brutto, che almeno la toppa sembri culturale. La borsa di Biagi. La disavventura del Corriere conferma una vecchia regola. Gli scoop comprati quasi sempre portano male. Accade proprio questo nel maggio dell'86, 2 grandi catene televisive americane, la ABC e la NBC. Il 12 maggio mandano in onda un filmato esclusivo sull'esplosione del reattore nucleare a Chernobyl. Il film è stato girato di nascosto e poi fatto uscire clandestinamente dall'URSS. A venderlo per una cifra robustissima è un giovane noto, non si capisce bene se jugoslavo o francese, che dichiara di essere un giornalista. Come avviene di solito, lo scoop è rivenduto dalle TV americane alle televisioni di altri paesi. Il TG2 italiano lo manda in onda il 13 maggio nel notiziario delle 13. A quel punto il bidone viene a galla. I triestini riconoscono subito nella centrale atomica di Chernobyl l'ospedale di Cattinara, sulle colline del Carso. Il fumo nero non è prodotto dal reattore in fiamme, bensì dalle ciminiere della zona industriale triestina. Anche lo specchio d'acqua che si intravede non è il lago artificiale di Chernobyl, ma uno scorcio dell'Adriatico. La sera del 15 maggio le ABC e la NBC ammettono di essere state gabbate. Secondo le buone regole del giornalismo d'oltreoceano, il conduttore del telegiornale dell'ABC, Peter Jennings, dice ai telespettatori: siamo stati giocati malamente e vi abbiamo ingannati. Potete immaginare come la cosa non ci faccia affatto piacere. È stato un errore, cercheremo di non ripeterlo.
Una disavventura d'altro tipo accade invece a un vecchio mago del giornalismo stampato e televisivo, Enzo Biagi. E gli succede il martedì 1 aprile dell'86. Il pesce glielo fa chi porta spot, Rai TV, Rete 1, la borsa del defunto banchiere Calvi. Borsa misteriosa, borsa invano cercata per anni. Borsa che ricompare, così proclama la versione ufficiale, grazie al senatore missino Giorgio Pisanò. Sempre secondo la versione ufficiale, Pisanò la compra da due sconosciuti, prezzo 50 milioni. Sempre Pisanò la rivende a metà alla Rai e metà Panorama, rivendita senza guadagno, posto che il senatore ha il proposito di aiutare la giustizia. 25 milioni li pagherà il monopolio pubblico radio-televisivo, 25 milioni il news magazine di Mondadori. Biagi porta la borsa di Calvi in TV e la mostra ai suoi milioni di spettatori. È un finto scoop e lui lo sa che in quella borsa non c'è niente che valga la bravura e il prestigio di un Biagi. Sa che in quella borsa ci stanno soltanto gli avanzi lasciati da Mr. X, che l'ha posseduta per 4 anni. Avanzi già visionati da Pisanò, dal furbo Flavio Carboni e da qualcun altro il giorno di Pasquetta. Sa o dovrebbe sapere che il posto giusto per depositare la borsa non è la ribalta di spot, ma il tavolo del magistrato. Eppure Enzo non esita a scodellarla sul teleschermo. Lo scoop è scoop, ragazzi, e lo spettacolo viene prima di tutto. Che pena vederlo frugare in quella valigetta che puzza di morti impiccati, di ricatti, di truffe. Ecco le foto della signora Calvi al mare con i figli piccoli. Ecco il passaporto della medesima signora, ecco una cartolina del Duomo di Milano, il certificato di un diamante, la ricevuta di una multa, e quindi lettere non si sa quanto vero o falso, se già noto o ignote, e via elencando tutto ciò che quel marpione di Pisanò definirà stupidato, scartine, poiché la roba di valore ha di certo preso il volo prima che il pacco fosse recapitato a Biagi. Quella sera, senza volerlo, e anzi essendo convinto del contrario, Biagi ci dà una lezione sugli effetti perversi dello scuppismo ad ogni costo. Enzo si autoriduce a comparsa di un giallo ambiguo, di cui non conosce l'autore e di cui non ha letto i capitoli iniziali. Lui che è solito dominare sino in fondo la notizia e lo spettacolo che ne ricava, quella sera risulta soltanto la rottama di un concime allestito da Mr. X, il nastro trasportatore di un meccanismo messo in moto dentro stanze sconosciute e a sua insaputa. Sì, Biagi si abbassa a fare un lavoro di facchinaggio, sia pure di facchinaggio leggero, trattandosi di un bagaglio già ripulito in precedenza.